Allora Rosa, ben arrivata! Da dove arrivi? Cioè, scusa, non ho capito. Sente? No. Cioè, San Pietro in Casale. Puoi togliere le cuffiette? Da San Pietro in Casale. Siamo un po' il volume, non so. Rosa! Ah, ok. Non dove... Ecco, non possiamo stare qui tanto perché se no c'è un problema di decibel. Togli le cuffie. Tanto non ha senso. Allora, ok. Rosa, vieni in veste di cantante, cosa hai scelto? Mina, lui. E noi facciamo un grande applauso a Rosa. Giuria, massima attenzione. Thank you.
ho fatto? Cosa ho fatto? Complimenti, Rosa. Lo chiedo ai nostri amici là in fondo. Tony, Davide, volete esibirvi? Volete fare qualcosa? Dopo. E allora, accogliamo con un grande applauso il prossimo concorrente, Franco. Vieni, Franco. Bellissimo, perché lui, Franco, canterà tutto dal vivo, live, non c'è ancora la base, perché c'è Peppino che lo accompagna con la fisarmonica. No, allora, Peppino ben arrivato. Grazie. Oh, facendo una cosa, che Peppino gli dà una mano, nel senso, con la fisarmonica, ma dopo Peppino è in gara come concorrente, quindi ovvio che è bello vedere tutto live, dal vivo. Allora Franco, vieni, che sennò non abbiamo tempo. Lo dico io, e vieni, cosa ci incanti? Marina, tutto da vivo. Non riesco a fare il video adesso, non stavo in mezzo. Va bene. Vieni. Dopo ho ancora più possibilità di margine. Invece così si strofa. Da dove arrivi? Da? Alfredo? Il tecnico di suono. Ci diamo la mola. Sono innamorato di Marina, una ragazza mora ma carina, ma lei non vuol saperne del mio amore. Cosa farò per compensare il cuore? Sono l'ho incontrata sola. Il cuore gli batteva mille all'ora. Quando lei seppe che la volevo amare, mi diedi un bacio e lì la forzò. Marina, ti voglio più presto sposare. Marina, ti voglio più presto sposare. Fuori a bella nota, non mi lasciare, non mi devi rovinare. No, se non metti le brecce alla cosa, se tu non metti le. Ed ora che soffro di Marina, è diventata grassa, corta e bruttina, non posso passeggiare per la strada, perché tutti si girano a guardare, intorno attraversando soli, fiume che correva mille all'ora. Non lo so, non mi sembra. Nella presa in spalla dietro se la puntai, e lei gridava, no, non so nuotare. Marito, perché non mi vieni a salvare? Marito, non voglio annegare. Oh mia bella mora, chi me lo fa fare di venirti a salvare? Oh no. Oh mia bella mora, vagati a negare, non mi devi più guardare, lontano me ne andrò, un'altra sposerò. La vita! Sì. Franco! Oh, bravo. Franco,
Bene, andiamo avanti con il prossimo concorrente che è già qua presente, Peppino. Un grande applauso per Peppino. Questo giovincello. Questo giovincello che... qua il microfono, adesso arriva Peppino. Prima accompagnato. Poi l'asta. Ah, è vero che tu hai bisogno di tutto quanto. Hai bisogno dell'asta. No, tranquillo. Era sull'asta. Possiamo stare fino a domani, non c'è problema. Tanto è caldo stasera, non è freddo? Sì, però... Peppino, questo giovincello che arriva da? Osteria Grande. Osteria Grande, siamo internazionali, veramente. Cosa? Osteria Grande. Deve... Perché deve fare? Mettere... Potrei mettere lì. Bravo Alfredo. Allora, cosa ci fai sentire? Vi faccio ascoltare Delilah di Tom Jones, serve poi la versione italiana della nostra favola di Jimmy Fontana. Luia, chiedo attenzione, mi raccomando, per i nostri concorrenti. Allora, lui canta e suona dal vivo, Peppino. Prego, vai. Vai, Peppino. Ma ti ho po', ma scusa, non si può mettere un lavoro così. Non entra. Ah, mettici lo scotch, via. Ha mio due microfoni, uno per la fisarmonica e uno per la voce. Ma si può. L'ho messo io già. Dai, dai, non devo come fuori. Adesso poi soprattutto sottofondo. Ho un gatto sul passeggino. Eh? Il gatto sul passeggino. Se di metterci la bambina c'è il gatto. C'era una volta un bianco castello fatto. Dice lui. Dice lui. Un grande mago l'aveva spiegato per loro. Balla sempre, no? Sempre che balla. Per me è peggiorato, sì. Tu sei la mia regina ed io il tuo re. Sai, Mr. Bean? Guarda, guarda. Sì, sì. Non si somigliava. Questo è il castello che io posso fare per te. Sai come era? Le facce che fa? Sì, sì. Sì, sì. Sì, sì. È una cosa incredibile. Sì, tu mi amavi.
Grazie mille.